In molti hanno segnalato, anche alla nostra redazione come nel caso di questo video, lo strano fenomeno che si è potuto osservare nei cieli del nord-est ieri sera verso le 21, un fenomeno legato al lancio spaziale del razzo Falcon 9 di SpaceX, la società aerospaziale di Elon Musk. Il razzo è partito dalla base di Cape Canaveral alle 18:48 ora italiana, trasportando in orbita un carico di satelliti da ricognizione militare. Sganciati i satelliti, il Falcon 9, prima di rientrare nell'atmosfera terrestre, ha effettuato una manovra di rilascio del carburante e dell'ossidante residui nel serbatoio. Questa operazione ha generato un getto di materiale che, unito alla rotazione del razzo, ha formato la caratteristica nuvola di gas a spirale visibile anche a grande distanza. Fortunatamente, quindi, quello che si è visto nei cieli non era l'arrivo degli extraterrestri, ma un affascinante effetto ottico che avviene quando viene rilasciato carburante in orbita, un evento raro che ha lasciato molti veneti con il naso all'insù.